Per destra a 4, per sinistra a 2, tonda lunga. Tornante destro. Per destra a 4, per sinistra a 2, tonda lunga. Accenno sinistro, per tornante destro. Per sinistra a 6, in destra a 2, su ponte, apre i tieni. Per tornante sinistro, ritarda, no taglia, no taglia. Per tornante destro, in accenno destro. Per tornante sinistro. Per accenno sinistro, in destra a 4, tieni giù lunga, tieni. 20, accenno sinistro al dente, per tornante destro. Subito, destra a 4, molla, molla. Per accenno, su compressione, chiude in tornante sinistro, stai largo, ritarda. Destra a 4, tieni. Per sinistra a 4, due tempi. Sinistra a 20, sinistra a 4, più, più, tieni. Per destra a 4, lunga. In sinistra a 4. Per sinistra a 4, tieni. Su ponte, intornante destro, largo, tieni. Subito, destra a 4, tieni. 20, sinistra a 4, tieni, fidati. Per sinistra a 3, bianco. In destra a 4, apri, vai. Per destra a 4, tieni. In sinistra a 4, due tempi, tieni il cartello. 50, destra a 4, più, più, tieni e stringi. 20, tornante sinistro, largo, rai. Destra a 5, per sinistra a 5, tieni. In destra a 4, meno, meno, tonda. Per sinistra a 4, tieni al ponte. Subito, destra a 4, apri. 20, sinistra a 5, al dente. Per tornante destro, alla pezza, larghissimo, in seconda. Subito, sinistra a 6, tieni. Per sinistra a 5, meno, meno, la casa arancio. Per destra a 4, più, tieni alla salita. Per sinistra a 4, al bianco. Per destra a 4. Per destra, sinistra a 5, la posta stringi. 20, ritarda, stai a destra per tragersi. 50, destra a 4, due tempi. Per sinistra a 4, tonda il cartello. 100, destra a 3, più, più, al ponte. Per sinistra a 4, tieni. In destra a 3. Per sinistra a 4, vai, tieni giù. Per sinistra a 3, ritarda poco alle zebre. In destra a 3. Per sinistra a 4, al giallo. Per destra a 2, tonda su ponte. Per sinistra a 4, tieni all'erba. In destra a 3, più, più, tieni giù. 30. Stringi e tieni. In sinistra a 4, più, fidati. Per accello destro. In sinistra a 4, muro. La chiude a 3, la zebra. Chiude a 3, la zebra. Per destra a 4, su ponte. In sinistra a 5, tieni. 50. Destra a 4, meno, meno, alle rocce. Per sinistra a 5, piena. In sinistra a 4, alle zebre. 20. Destra a 4, più, più, due tempi, piena. Per sinistra a 3, alle zebre. In destra a 4. 20. Sinistra a 4, stringi al cartello. In destra a 4, meno, meno. Subito sinistra a 6, tieni. Stai a destra per attragersi. Infilati. Destra a 2. Sinistra a 2, rosso. Destra a 3, pavè. Sinistra a 4, al verde. Subito, ritardo al muro. Passa a sinistra nella bianca per inversione. Per destra. Bravo. Corco Dio. Cento. Sinistra a 4, tieni. Cento. Sinistra a 4. Per destra a 2, tonda. 50. Accendo a destra a 5, per sinistra a 5, meno, tieni. Per destra a 5, meno, al palo. 20. Destra a 4, molla. Per sinistra a 3, tieni. Subito, sinistra a 4, per destra a 4, in sinistra a 4, per destra a 5, in sinistra a 5, 20. Accendo a destra per sinistra a 4, in. Destra a 4, meno, meno la muraglia. Per destra a 4, al palo. In. Sinistra a 3, ritardo a poco alle zebre, per destra a 4. In sinistra a 4, sfiora per destra a 4. 20. Destra a 2, tonda alle zebre. Per sinistra a 4, chiude a 3, rail. In sinistra a 6. Per destra a 4, meno, meno le zebre. In sinistra a 4, due tempi. In, destra a 4, stringi. Per sinistra a 4, sfiora. 20. Destra a 5, cartellero, esce finita.